musica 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 buh non so voi non c'è o flash factory ff flash factory dai, no ne ha flash factory Ho fatto già uno Si due adesso Due Due un po' un po' un mitra per adesso Si ce ne sono tre di tesori Ok, ho già una pozione blu Adesso basta scherzare, questa partita si va a vincere Ah ma tu non sei venire con me Vabbè è meglio Sì poi ci vive Tanto qua non credo più ci sia nessuno Oh, medici, ciao C'è qualcuno C'è C'è più di qualcuno Ecco lì Minchia quanti ne ho fatti Minchia quanti ne ho fatti No Io non sarò mai posto, continuo a raccogliere Adesso sono a posto Qua c'ho delle bende volendo Ne ho già uccisi cinque io eh Infame Eh eh, me l'hai lasciato da solo Gli altri tre non erano disarmati Cazzo c'è un altro Non so dove sia Ma ha dato un colpo e se n'è andato Minchia dov'è? Scappa Scappa No no è dietro l'albero in fondissimo Qualca troia Ma guarda che mi sa che c'ho qualcosa Ho lasciato ancora qualcosa No no, facciamoci i cazzi nostri Il mio si avanza però non credo Attento ero lì dietro Aiutami a controllare con me se ho preso tutto Qua Vediamo cosa c'è Oh c'è un fucile verde? Qua Fucile d'assalto Qua era il figlio di puttana che mi sparava Ah minchia si chiude lì proprio Qua in mezzo dobbiamo andare Andiamo Ho messo il segnalino Eh infatti Mi sono strana Sai dove possiamo aspettare? La da camperoni là sotto Nella zona verde lì dove c'è l'albero No ma è solo lì che aspetti Lì in basso Fuori tipo Una specie di fuori dalla mappa Si può andare perché sono andato un'altra volta Sei pazzo Non fa troppo casino C'è già stata gente Ah si eccola Ah si eccola Può suicidare? Vai ti scorto Cosa? Chi? Chi? Non andargli in faccia Ah non adesso No no Dani Non farei mongolo Ora che scende Sai quanti andranno No No Più che puoi volarci potresti mirare Aspetta tutta la gente che si avvicina Li fai tutti Vuoi fai come vuoi Sull'albero Fallo a prendere Mi sa che è vangato l'albero Però O distruggi l'albero Distruggi l'albero Fallo a prendere Eh si No Rido Non sai quanto sto vivendo Si Si quanto sei dentro Si eh C'è l'albero in mezzo Ho pure finito i materiali C'è l'albero in mezzo Quanti Quanto legno hai? 53 Devo venire io a morire In grinto In grinto e soccorso Ansia Ah distruggi l'albero Allora torno di là Io mi torno là dietro Minchia è proprio il centro Siamo proprio lì Se ti sbrighi Preso Chi è? È sotto È sotto di te Scappa Scappa Io ti copro Vieni qua sopra l'albero Non rischiartela Ho un po' a cazzo Perché non so dove sia Eccolo là Minchia che mio di merda Una volta ho copito Dani Prima vieni qua dietro Poi miri Attento Ok Oh siamo in 5 Ah no siamo in 16 Che figa Ma ha distrutto il cemento subito Non lo so Non rischiartela Dove? Eccolo l'ho visto Vai lo distraggo io Prendi o prova? Oh gli ho tolto 35 Ah guarda la sinistra Sta scendendo un approvvigionamento alla tua sinistra Doveva prendere? Aspetta Minchia bazooka Cazzo Ma che giro Ma chi è? Non so neanche dove sia io Minchia Eccolo un altro sulla collina Altri due No Mi sa che ti ha visto eh Daniele muore Dov'è che è? Eh non posso Eh no Guarda ormai la mia parte finale Siamo rimasti in 7 L'hanno preso L'ha aperto lui il tipo Siamo in 7 3 team e il coglione che sono io Adesso Minchia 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 Oh l'ho messo a terra uno Fica metto a terra anche l'altro Piuttosto me la perdo ma tu non lo rianimi Perchè? No no Tu immagri per adesso Un po' di pazza Aspetta guarda che vinco stronzo Sono contro 3 Li ho fatti tutti i due quelli lì Stronzo infame Sono contro 2 in pratica Vabbè la ciao Non Grazie a tutti. Grazie a tutti.